Desiderare Desiderare Indicativo presente Indicative presence Io desidero Tu desideri Lui desidera Lei desidera Noi desideriamo Voi desiderate Loro desiderano Sie wünschen Il preteritum traduce l'imperfetto e il passato remoto Io desideravo Io desiderai Ich wünschte Tu desideravi Tu desiderasti Du wünschest Lui desiderava Lui desiderò Ea wünschte Lei desidera Lei desiderava Lei desiderò Sie wünschte Noi desideravamo Noi desiderammo Vi wünschten Voi desideravate Voi desideraste Ia wünschte Loro desideravano Loro desiderarono Loro desiderarono Sie wünschten Il partecipio Il partecipio passato di desiderare è desiderato Desiderato Gewünscht Desiderato Gewünscht Io ho desiderato Ich habe gewünscht Tu hai desiderato Du hast gewünscht Lui ha desiderato Er hat gewünscht Lei ha desiderato Sie hat gewünscht Noi abbiamo desiderato Wir haben gewünscht Voi avete desiderato Ihr habt gewünscht Loro hanno desiderato Sie haben gewünscht Futuro Semplice Futuro 1 Io desidererò Ich werde wünschen Tu desidererai Du wirst wünschen Lui desidererà Er wird wünschen Lei desidererà Sie wird wünschen Lasstini Noi desidereranno Wir werden wünschen Voi desidererete Ihr vedet wünschen Loro desidereranno Sie werden wünschen Futuro anteriore Futuro 2 Io avrò desiderato Tu avrai desiderato Lui avrà desiderato Lei avrà desiderato Noi avremo desiderato Voi avrete desiderato Loro avranno desiderato Il coniuntivo 2 traduce il condizionale presente e il congiuntivo imperfetto Io desidererei Io desiderassi Ich wünschte Tu desidereresti Tu desiderassi Du wünschtest Lui desidererebbe Lui desiderasse Ea wünschte Lei desidererebbe Lei desiderasse Si wünschte Noi desidereremmo Noi desiderassimo Via wünschte Voi desiderereste Voi desideraste Via wünschte Loro desidererebbero Loro desiderassero Si wünschte Temperativo Imperativo Imperativ Desidera Desidera Du wünsch Desideri Desideri Lui Vi wünsch Desideriamo Desideriamo Noi Vi wünsching Via Desiderate Desiderate Voi Vi wünschte Desiderino Desiderino Loro Vi wünschen Si I Grazie a tutti.